garantita. Tragedia sfiorata la scorsa notte a Mestre, un barchino sovraccarico si rovescia in Canal Salso, in 7 finiscono in acqua, l'appello del comandante della polizia locale, giovani siate più coscienziosi e non bevete. Rintracciato ed arrestato in Polonia un 56enne veneziano destinatario di un mandato di arresto europeo per bancarotta fraudolenta, truffa, trasporto e smaltimento di rifiuti tossici. Fiamme nella notte a Bojon di Campolongo distruggono una barchessa di vita ricovero attrezzi, dagli accertamenti prende corpo l'ipotesi del dolo. Togliere ai genitori bimbi rom e sinti che non vanno a scuola, la dichiarazione estrema dell'assessore regionale Donazzani infiamma il dibattito politico, scatena l'opposizione e divide l'opinione pubblica. Al via la corsa ai regali di Natale, centri commerciali presi d'assalto, ma è ancora la crisi a condizionare il budget dello shopping. A Mestre è inaugurata la prima impresa di pompe funebri gestita da donne fortemente impegnate nel sociale, le titolari in contatto con il comune per intercettare collaboratrici tra le vittime di violenze domestiche. Mercatino antidegrado al parco di Villa Querini a Mestre, l'iniziativa voluta dall'associazione Arte e Cultura Veneta, già impegnata nel territorio per restituire alla città le aree verdi, ostaggio di sbandati e tossicodipendenti. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. In primo piano la cronaca con la tragedia evitata per un soffio e la polizia locale che lancia l'allarme sui comportamenti dei giovani alle guida di barche in laguna. Se il conducente non fosse stato così pronto, probabilmente oggi staremmo a piangere 5 morti, ragazzi tra i 16 e i 18 anni. Erano in 25, tutti giovanissimi, a festeggiare il 18° compleanno di uno di loro in una nota pizzeria del Mestrino, viale Ancona. Dopo la cena i numerosi bicchieri si sono separati per tornare a casa, chi in auto, chi in barchino. 4 i mezzi nautici partiti verso la laguna, 2 hanno ignorato i limiti e si sono allontanati a tutta birra, lasciandone indietro altrettanti. Su questo cabinato avevano preso posto in 7, troppi per un mezzo così leggero. L'ipotesi della polizia è che sia stato caricato così tanto perché il guidatore sobrio era una sicurezza per gli amici. E così è stato quando un paio di onde hanno fatto imbarcare acqua al mezzo, che si è rovesciato poco dopo mezzanotte sul Canal Salso, all'incrocio tra Viale Ancona e Via Forte Marghera. Il conducente era sicuramente sobrio perché ha fatto tutte le mosse giuste, ha chiuso il motore e è riuscito a salvare tutti quelli che erano dentro la cabina. Soccorsi prima dagli amici dell'altro barchino, poi da vigili del fuoco, SUEM e polizia locale. Tutti i giovani hanno potuto salvarsi grazie anche alla temperatura dell'acqua, 7 gradi, fredda ma non gelida. Meno avveduto il guidatore di uno dei 2 mezzi che intanto avevano raggiunto Venezia e sono tornati indietro dopo aver saputo dell'accaduto. Il ragazzo alla guida ha consegnato il documento alla polizia locale, poi un improvviso ripensamento lo ha indotto a una fuga precipitosa. Poco distante si è schiantato contro una bricola ed è stato ricoverato in ospedale. Nel suo sangue è stato riscontrato un tasso alcolico di 1,5, in altre parole era ubriaco fradicio. La nostra preoccupazione è dei comportamenti di questi ragazzi, nel senso che circolare in laguna con barche e con motori tanto potenti, con un sovraccarico, magari con lo stereo a tutto volume, mette a rischio la vita. Stiamo completando l'indagine su evidenti profili penali in quanto accaduto, informa il comandante della polizia locale Marco Agostini, ma il nostro vuole essere soprattutto un appello ai giovani e alle loro famiglie. Purtroppo in laguna abbiamo pianto troppi morti per incidenti nautici e vorremmo non piangere più. Ed ancora cronaca, i carabinieri di Mestre hanno denunciato 3 minori per estorsione, ricettazione in concorso e detenzione a fini di spaccio di stupefacenti. I militari si sono mossi dopo la denuncia di un 14enne figlio di stranieri al quale qualche giorno fa era stata rubata a scuola la propria bicicletta, venendo poi contattato da un neo maggiorenne italiano già noto alle forze dell'ordine che gli aveva chiesto 100 euro per restituirgli il mezzo, ricatto al quale la giovane
vittima e i propri genitori hanno finito per cedere, rivolgendosi poi ai carabinieri. I militari sono intervenuti dopo che il giovane straniero aveva riottenuto la bici dietro il pagamento dei 100 euro pattuiti, fermando il ricattatore e i suoi due amici che l'avevano accompagnato, uno di 17 anni, l'altro di 19. Oltre al denaro, i militari hanno sequestrato nelle perquisizioni ai 3 indagati 20 grammi di marijuana e 165 euro ritenuti provento dell'attività di spaccio. Ed ancora cronaca con l'arresto in Polonia di un veneziano. Sentiamo. Lo hanno localizzato in Polonia e la sua latitanza è finita nel paese dell'Est Europa grazie alla sinergia tra la polizia italiana e quella della nazione, dove sembrava svanito nel nulla. Fine corsa per il 56enne veneziano Gianni Castelletto, destinatario di un mandato di arresto europeo per la condanna definitiva a 8 anni e 6 mesi per i reati di bancarotta fraudolenta, truffa, trasporto e smaltimento di rifiuti tossici e nocivi. Su coordinamento del procuratore capo di Pordenone e svolta in collaborazione con la direzione centrale della polizia criminale e con la polizia polacca, il 13 ottobre scorso la squadra mobile pordenonese era stata incaricata di rintracciare e arrestare il latitante che aveva commesso i suoi reati proprio in Friuli. Le ricerche avviate sul territorio nazionale e a Cinto Caomaggiore, luogo di residenza dell'uomo, avevano inizialmente dato esito negativo, ma dopo ulteriori accertamenti l'uomo è stato finalmente localizzato in Polonia. Il Servizio per la Cooperazione Internazionale di Polizia del Dipartimento di Pubblica Sicurezza ha quindi esteso le ricerche in campo internazionale, allertando la polizia polacca tramite il proprio esperto per la sicurezza a Varsavia. Castelletto è stato individuato nella cittadina di Zamość, dove gli agenti polacchi lo hanno arrestato. Nei prossimi giorni sarà consegnato alle autorità italiane per scontare la pena. Un incendio completamente distrutto una barchessa d'uso agricolo a Campo Longomaggiore. Le fiamme, nonostante l'intervento dei vigili del fuoco, hanno abbattuto la struttura di circa 60 metri quadrati adibita appunto a ricovero attrezzi agricoli ed autorimessa. 2 vetture sono state salvate dai pompieri, che sono riusciti a tirare fuori le auto prima che il rogo si estendesse completamente a tutto l'edificio. Le cause dell'incendio sono ancora in corso di accertamento da parte dei tecnici dei vigili del fuoco. Al momento non si esclude alcuna ipotesi, nemmeno quella che l'origine del rogo possa essere dolosa. Togliere ai genitori bimbi rom e sinti che non vanno a scuola? Il dibattito è aperto in Regione dopo le affermazioni dell'assessore all'istruzione Elena Donazzan. Abbiamo chiesto ai cittadini di Marghera che cosa ne pensano. Sentiamo. Se si vuole avere qualche speranza che vengano educati, bisogna togliere i bambini dagli 0 ai 6 anni ai genitori rom e sinti. La dichiarazione estrema è stata pronunciata in Consiglio regionale dall'assessore veneto all'istruzione Elena Donazzan e ha scatenato le immediate reazioni dell'opposizione. Per Claudio Sinigaglia del Partito Democratico i bambini meno integrati andrebbero invece maggiormente assistiti con l'aiuto di un mediatore culturale, mentre sottrarli ai loro genitori è fuori discussione. Agli italiani che si comportano allo stesso modo coi propri figli, evitando anche di mandarli a scuola, replica l'assessore, un assistente sociale li toglierebbe subito. Considerazione condivisa da una buona fetta di popolazione, ma non da tutti. Come chi toglie i bambini a quei italiani perché li manda a scuola, sono giustificato anche i zingari. Anche perché impara a fare i delinquenti come che fa i genitori, impara ad andare a rubare e manda in giro pare case a rubare, non può fare niente di putei, no? Sono trattati come sono trattati, in mezzo alla fognatura, in mezzo allo sporco, in mezzo a tutto, quindi sarebbe utile, molto utile. Togliere i bambini ai genitori no, perché si può fare altrimenti secondo me. Cioè si può studiare un sistema per convincerli a mandarli a scuola, ma non togliere i bambini ai genitori. Penso che sia una cosa atroce. Comunque sono figli loro, è giusto che se li curino, magari guardare dove vivono, perché ovviamente vivono in mezzo alla sporcizia e tutte le cose. Li hanno fatti loro, se li devono gestire loro e basta. E curarli un po' meglio va bene, però che se li tengano loro, se no dopo vengono a carico nostro, ce li danno a carica. Quindi noi non vogliamo avere altra gente, abbiamo già i nostri e basta così. Ed ora la vicenda delle ex banche popolari venete, una settimana storica, la prossima per le ex popolari da lunedì a venerdì. Sentiamo nel prossimo servizio tutti gli eventi che l'opinione pubblica, ma soprattutto i tanti azionisti truffati stanno attendendo da tempo.
Rimarrà nella storia dell'ex Popolari Venete quello che accadrà la prossima settimana tra Roma e Vicenza. Iniziamo dal Veneto perché martedì nel Tribunale Berico ci sarà l'udienza preliminare per gli 8 indagati del crack di Popolari Vicenza. E questo dopo che la Cassazione ha deciso che la competenza non doveva passare a Milano, pur a seguito di irregolarità riscontrate con la Consob. Attesi migliaia di risparmiatori intenzionati a costituirsi parte civile al probabile processo che verrà stabilito dal giudice venerdì al termine delle 3 udienze già fissate. Questo mentre da lunedì di fatto Veneto Banca e Popolari Vicenza non esistono più, con il completamento della migrazione di poco meno di 1,5 milioni di correntisti a Banca Intesa. Dal Veneto a Roma, con 2 appuntamenti molto importanti per gli azionisti truffati: l'audizione di Vincenzo Consoli e Gianni Zonini in commissione parlamentare e la discussione del fondo a sostegno degli investitori traditi in commissione bilancio. Partiamo da quest'ultima, con i componenti che dal lunedì discuteranno, tra le 1000 variazioni al bilancio statale, anche l'ampliamento del fondo di ristoro per il risparmio tradito. Cercheremo di ampliare quel famoso fondo costruito da 50 milioni di euro. Io ho fatto degli emendamenti per poterlo ampliare a 150, a 250, a 500 milioni di euro. Un percorso, va sottolineato subito, comunque lungo. In maniera tale che i cittadini possano in qualche maniera riuscire nel corso del tempo, forse non domani mattina, ma nel corso dei prossimi 10 anni, riavere i soldi. Ma l'appuntamento che si preannuncia già molto caldo è davanti a Palazzo San Macuto, sede della commissione presieduta da Pier Ferdinando Casini, dove venerdì sono già annunciate manifestazioni di azionisti all'arrivo di Gianni Zonini e Vincenzo Consoli, chiamati a raccontare per la prima volta pubblicamente la loro verità. Portare Zonini e Consoli permetterà in qualche maniera di porre delle domande a queste persone che fino ad oggi non hanno dato risposta a nessuno. Al via la corsa ai regali di Natale, centri commerciali presi d'assalto da clienti a caccia di doni oppure magari solo per un primo giro esplorativo, ognuno acquista secondo le proprie disponibilità, ma è ancora la crisi a condizionare il budget per lo shopping. Buongiorno. Ha già iniziato a pensare ai regali di Natale? No, perché sonnetta. Sonnetta, ripulita, senza soldi. La crisi continua ancora a pesare sulle famiglie veneziane, per tante di esse il prossimo sarà un Natale senza eccessi. Ognuno acquista secondo le proprie disponibilità e i budget sono condizionati dall'andamento del lavoro, che in molti casi non c'è più, o da pensioni insufficienti. Viviamo con una sola pensione, cioè, bisogna... È faticoso. Insomma, abbastanza. Certo, in giro si comincia a respirare aria nuova. In concomitanza con l'accensione delle luminarie è scattato il semaforo verde per la corsa sfrenata allo shopping natalizio. Abbiamo comprato qualcosa per amici, bambini degli amici, per il nostro figlio. Poi voi avete una bella sorpresa. Sì, stiamo guardando pure, abbiamo dimenticato a guardare qualche, fra 2 mesi. Fra due mesi l'evento, quindi per voi sarà un Natale molto speciale. Speciale, sì. Stiamo andando così a vedere cosa... Si fa un giro di perlustrazione. Di perlustrazione per vedere se c'è qualche idea così. Vi siete dati un budget quest'anno? No. Stiamo guardando un po' in giro, vedere cosa c'è, cosa potrebbe piacere ai destinatari dei regali, poi vediamo. Ma c'è chi proprio ai regali non ha ancora pensato e non intende nemmeno farlo. Di festività credo abbia poco o niente ormai, è soltanto questione proprio di business. Mi stavo domandando se ha già iniziato a fare gli acquisti per le festività natalizie. Assolutissimamente no. Nel senso che a lei non piace fare regali di Natale o perché non ci ha ancora pensato? Non ci ho ancora pensato. E poi ci sono i desideri e gli auspici che non hanno prezzo e che sono universalmente riconosciuti. Personalmente che cosa vorrebbe trovare sotto l'albero? Quest'anno molta serenità, è stato un anno un po' travagliato in famiglia tra salute e problemi vari, veramente meno materialità, davvero. Ed ora ci fermiamo per qualche istante di pubblicità, linea alla regia, ma restate con noi tra pochissimo, la seconda parte del TG di Venezia. E rieccoci in diretta con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Dopo il parco di via Torre Belfredo, ora tocca all'area di Villa Querini. L'associazione Arte e Cultura Veneta è l'artefice di una nuova iniziativa antidegrado. Vediamo di cosa si tratta.
50 espositori da tutto il Veneto, modernariato, antiquariato e vintage in esposizione per tutto il giorno nella grande area del parco di Villa Querini in via Verdi. Un'opportunità per gli acquisti di Natale lontani dalla ressa tipica di queste giornate prefestive, un'iniziativa che l'Associazione Arte e Cultura Veneta ha fortemente voluto essenzialmente per combattere il degrado. Abbiamo iniziato con via Torre Belfredo e lì abbiamo avuto veramente degli ottimi risultati. Questo è un parco molto più grande e molto più frequentato da personaggi un po' particolari. Però noi non molliamo, vogliamo restare sul pezzo e insisteremo con queste iniziative culturali perché pensiamo che con la cultura possiamo allontanare e migliorare il nostro territorio. Il mercatino è stato visitato tutto il giorno dai cittadini che si sono sentiti liberi di passeggiare in sicurezza, di ammirare e acquistare oggetti esposti da collezionisti. La maggior parte sono hobbisti che lo fanno proprio giusto perché per arrotondare, visto i tanti esodati, i tanti cassi integrati, e cerchiamo un attimo di dare anche una mano a queste categorie un pochino inflazionate. La Soffitta dei Tesori, questo è il nome dato al mercatino, è stata un'iniziativa gradita dagli stessi espositori, baciati da una bella, sia pur fredda, giornata di sole. Bellissima iniziativa, il giorno è splendido, sono felice, ho già venduto qualcosina. Faccio già altri mercati la domenica, questo è sabato, abito qui vicino, sono venuto, ne ho approfittato. Siamo di Venezia. E come sta andando? Beh, fiacchetto, a me è la prima volta, lo scopo è quello di riqualificare i nostri parchi, quindi noi ci crediamo. E restiamo a Mestre, dove in via San Donà è stata inaugurata la prima impresa di pompe funebri tutta al femminile. Il primo trasporto di un feretro, Silvia e Francesca se lo ricordano bene, era il 9 marzo scorso e al termine dei funerali i parenti del defunto le strinsero in un abbraccio senza fine. Oggi, grazie all'esperienza maturata col gruppo The Women in Black, le due giovani donne hanno inaugurato in via San Donà la loro impresa funebre, la prima in città totalmente in rosa chiamata Il Soffio. Il soffio di vento è la carezza di chi non è più tra noi. Ed è già il nome a ingentilire l'attività che si affaccia al mercato con un approccio diverso. C'è sempre stato, diciamo, una maggioranza maschile in questo settore e abbiamo pensato che fosse una buona idea, insomma, di cimentarsi in questo ambito. Un ambito che si confronta col dolore, che Silvia e Francesca intendono contribuire a lenire offrendo a chi perde i propri cari un supporto psicologico utile ad elaborare il lutto. Lo faranno insieme alle altre donne che lavoreranno con loro. Queste ragazze noi vorremmo riuscire attraverso il Comune di Venezia, quindi ho varie associazioni, di assumere ragazze che appunto hanno subito violenze. Quindi persone che comunque magari si trovano in una difficoltà difficile, in un momento difficile della loro vita. E dunque un'attività che, sposando una tematica d'estrema attualità, vuole dare un'opportunità a chi rischia di trovarsi ai margini della società. Per noi sarebbe fondamentale averle, perché comunque è una risorsa. L'inaugurazione dell'attività tutta al femminile è stata accolta con favore dalla gente del quartiere, che stamattina è andata a incoraggiare le due giovani imprenditrici. Sono due ragazze simpatiche. Gli auguro tanto del bene. Penso che anche per una donna che ha bisogno di un servizio del genere non sia una cosa da scartare, insomma sia una cosa positiva. Perciò tutto sommato forza donne. Vi ricordo ora che è online il nuovo sito di Antenna 3 con più video, notizie, aggiornamenti costanti e tutte le produzioni della nostra emittente, Ring 20:10, La Zanzega ed Ore 13, oltre ad Agricoltura, tutte le edizioni integrali di singoli servizi dei nostri telegiornali. Visitatelo dunque all'indirizzo www.antenna3.it, troverete nuovi contenuti, la programmazione giornaliera di Antenna 3 e di nostri contatti. È attivo anche lo streaming per seguire attraverso computer e tablet la diretta TV, insieme alla nuova app che fa di Antenna 3 la TV più multimediale del nord-est. E vi ricordo ora che torna anche quest'anno la nostra rubrica dedicata ai vostri presepi. Come sempre verremo a riprendere il vostro presepe, oppure potete mandare voi le immagini agli indirizzi che vedete in sovraimpressione, presepe
utg@antenna3.it, utg@antenna3.it o 349 05 41060. E siamo al termine di questa edizione, parliamo del meteo, del tempo, purtroppo non ci sono buone notizie. La Regione del Veneto infatti ha decretato lo stato di attenzione per le prossime ore a causa di una nuova ondata di maltempo che dovrebbe investire anche il nostro territorio, anche la nostra regione. L'allerta, lo stato di attenzione è a partire dalle 13 di domani domenica alle 24 di martedì 12 dicembre per quanto riguarda il vento forte. Per quanto riguarda invece le nevicate che potrebbero cadere anche nelle zone di pianura e di collina della nostra regione, lo stato d'attenzione è dichiarato dalle 13 di domani domenica alle 14 di lunedì 11 dicembre, quindi massima attenzione. Ed ora, come sempre al termine, vediamo nel dettaglio quelle che sono le previsioni del tempo con il nostro meteo. Grazie per essere stati con noi e arrivederci. Ben ritrovati a un nuovo aggiornamento meteo. Sciabolata artica sull'Italia, a tempo il nuovo peggioramento sulle nostre regioni, anche con neve fino al piano. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto da iniziali condizioni di bel tempo a progressivo aumento della nuvolosità su tutta la regione. Dalla sera precipitazioni che potrebbero assumere carattere nevoso anche in pianura. Vediamo invece le temperature, le massime saranno comprese tra 1 e 4 gradi, valori notturni attesi tra -7 e -2 gradi circa. Spostiamoci ora a vedere la situazione del Friuli Venezia Giulia. Condizioni di bel tempo con cielo poco o parzialmente nuvoloso, ma anche in questo caso dalla sera si copre ovunque con precipitazioni localmente nevose anche in pianura. Temperature massime comprese tra 3 e 7 gradi, valori notturni tra -5 e -2 gradi. Concludiamo infine con uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige. Cielo in prevalenza poco o parzialmente nuvoloso, ma anche in questo caso dal pomeriggio sera peggiora ovunque con nevicate diffuse anche forti nel corso della nottata. Sarà una giornata di ghiaccio ovunque con temperature sotto lo zero per tutto il giorno, massime tra -2 e -3 gradi, minime tra -12 e -9 gradi. Il mare sarà mosso, localmente poco mosso nella laguna di Venezia, i venti moderati sud-occidentali sulle zone costiere, molto forti al largo. Dal meteo per ora è tutto, arrivederci.